L'anno scorso, a ottobre, sono stato a Lampedusa, al 1° ottobre, in occasione del 1° anniversario di quel naufragio a mare calmo e a vista della costa, in cui sono affondati più di 300. Sono andato un anno dopo con i pescatori che tornavano dal turno di notte in mare e che si sono trovati in mezzo a quel naufragio con delle persone che erano a mollo da diverse ore, anche se l'acqua non era molto fredda, comunque erano in ipotermia, perché comunque stare a mollo così a lungo li aveva praticamente debilitati. Alcuni erano aggrappati ad altri corpi che galleggiavano, erano tutti quanti nudi per non offrire peso che li trascinasse in basso. Erano tutti quanti scivolosi, perché quel mare di quel naufragio era pieno di nafta e di olio. Li hanno tirati a bordo tuffandosi in mare e spingendoli da sotto, perché tirandoli da sopra scivolavano via. Con loro ho proposto e sono andato a fare una cosa abbastanza stupida, quella di versare del sale esattamente nel luogo del naufragio. Non per modificare la salinità del mare, ma perché quel luogo è una ferita e il sale serve a farla tenere aperta, è il sale del ricordo. E proprio a Lampedusa mi è venuto di scrivere questa pagina, questa preghiera dedicata al mare, che dice: mare nostro che non sei nei cieli e abbracci i confini dell'isola e del mondo, sia benedetto il tuo sale, sia benedetto il tuo fondale, accogli le gremite imbarcazioni senza una strada sopra le tue onde, i pescatori usciti nella notte, le loro reti tra le tue creature che tornano al mattino con la pesca dei naufraghi salvati. Mare nostro che non sei nei cieli, all'alba sei colore del frumento, al tramonto dell'uva di vendemmia, ti abbiamo seminato di annegati per qualunque età delle tempeste. Mare nostro che non sei nei cieli, tu sei il più giusto della terraferma, pure quando sollevi onde a muraglia, poi le abbassi a tappeto, custodisci le vite, le visite cadute, come foglie sul viale, fai da autunno per loro, da carezza, da braccio, bacio in fronte, di madre e padre prima di partire.